Adriano Celentano promuove Pisa Pia, bravo Giuliano, sei rock, così il molleggiato canta le sue lodi sul suo blog, per come ha giustato la darsena di Milano, anche con una canzone e un video in cui balla proprio la darsena restaurata, mettendola a confronto con immagini della Milano degli anni 30 e 50. Celentano canta così. E a Pisa Pia dice, ho sempre avuto il sospetto che nelle tue vene scorresse quel sangue rock tipico di chi ama la bellezza dell'arte. Hai fatto tante cose belle a Milano, a partire dall'area C, le piste ciclabili e tanti altri abbellimenti. E se penso a quei lenti che ti hanno preceduto quando volevano sfregiarla con la costruzione di un parcheggio, ancora mi vengono i brividi. Peccato che hai deciso di mollare, riferendosi all'annuncio di non volersi ricandidare al sindaco di Milano, c'è ancora tanto da ritoccare. E Pisa Pia su Twitter lo ha ringraziato. Grazie Adriano, sei forte, Milano ora è veramente rock, come piace a noi.